quindi abbiamo raccontato un po' la storia di questi istituti, di questa sede distaccata. Ora leggo una mia poesia che è stata già pubblicata sull'isola di Ischia, quindi io prima di lasciarvi leggo questa poesia che è un omaggio a Ischia sotto i suoi complessi aspetti. Di greca stirpe nel ricordo scolastico ancora riecheggia di Pitecusa perso. Sapete che Pitecusa qui è stata decantata, quindi perso, Omero che racconta di Pitecusa. Millenaria flora di sempre verde chioma tutto ricopre la tua titanica roccia, mandando al cielo profumo di bosco. Nelle tue vulcaniche rughe, da dir remoti, ninfe bagnanti danzano alle salutari fonte delle tue vene sommerse. Nei tuoi scenari, fatti di rossi tramonti, di bianche case sparse come grappoli tue sui pendii assolati, storia, poesie e colori recitano la leggenda che canta. Dama tradita in un regno passato, vivi oggi i tuoi giorni di prostituta d'estate, mostrando empia i tuoi segni di fatto di cemento notturno e le tue ferite bruciate. Vaga il sentimento e tra i limiti dell'azzurro mare, alla ricerca del tutto verde sparso nella macchina, come coniglio selvatico, o rara conchiglia in cerca dell'ultima tappa. Salutiamo i nostri ospiti. Sì, salutiamo tutti gli scrittori che sono stati qui presenti questa sera, con l'augurio di ritrovarli nuovamente qui presso questa splendida sede che è appunto il Museo Etnografico del Mare. Grazie mille, grazie a tutti da parte di Dila da Ischia all'Arte. Sia mio padre, quindi io penso che sarebbe più, sì, come no, se non è troppo, certo, prego, questa è una sua composizione, prego, prego. Sono dei ricordi. Il poeta Gennaro Esposito frequentava la Ischia e il rito sirena che era da me gestito. Durante il suo soggiorno partecipava a varie trasmissioni radiofoniche locali con poesie, aneddoti, curiosità, piccoli frammenti di vita partenopea. Alcuni episodi raccontati alla radio si commentavano il giorno dopo sulla spiaggia, che diventava un teatrino perché Don Gennaro veniva invitato a recitare le sue poesie. Non si faceva mai pregare e lasciava tutti a bocca aperta. Viento e tramontana. Se dopo volete che lo leggo in italiano. No, si capisce bene. Va bene così. Anato Mun, ma pareva di stomma, ma era proprio in avo, sto nonna. Non si scordava mai la miccia che uvic, ma ve n'avendo fatta canadica. Stevano attorno a essa un po' a spiaggia, ci recitava la ciotta, a fama, a raggia. E lui a bocca aperta e a due chiafori, come adriata, assente la panura, sta pensiero leggero e carnale, si spannino o vieti maestrale, insieme al suono e un profumo del mare, dentro il cuore la semana chiara. Bellissimo. Grazie.